Piacere, mi chiamo Gennaro Cavaliere, nato, cresciuto e pasciuto a Teverola, in provincia di Caserta. Anni? Non ve lo dico, anche perché l'uomo calvo sugli anni è sempre un'incognita. Sono un imprenditore con le 3 M, moglie, Mercedes e mantenuta, ovviamente straniera. Uè, mi raccomando, acqua in bocca. Lui invece è Simone, mio figlio di 13 anni, buona forchetta e grande estimatore di dolci e gelati. Ormai riconosce qualsiasi gusto ad occhi bendati. Ah, quasi dimenticavo, c'è un'altra M. Ebbene sì, gioco, mi diverto, mi serve per sentirmi vivo e per farmi piacere la frutta. Sì, la frutta, avete sentito bene, e pensare che da bambino non l'ho mai voluta. Che cosa strana la vita. Ricordo ancora la voce di mia madre che mi diceva: mangia la frutta, che ti fa bene, contiene vitamine. Il mio carissimo amico Ludovico Taccardi, direttore di banca, niente po' di meno che mio consigliere all'occorrenza, socio in affari, ha chiuso definitivamente i rubinetti. E siccome che io, Gennaro Cavaliere, ho bisogno di una certa liquidità per restare a galla, mi sono rivolto a degli amici, che tanto amici non sono. Oh, Masca, le cose non vanno più bene. Cosa ci mette pure un parente con questo? Non è frega, io sapete buono che la famiglia è sacra. Io sangue si ammazza che non si sputa. Questa situazione che la risolvi. Fatevi bene. Ah sì. Senti, nel proprio momento, già tengono un viso un po' posto. Se ne parla una volta, e tengo fame. Ciao. Ciao. La gente scende che noi per telefono manca in da macchina. Non parla né niente né nessuno. E mo cammino con Sara, forza. Pasqua, allora, di che si tratta? Gennaro, è vero che lo sangue si ammazza che non si sputa. Ma tu stai proprio perché la foro c'è, tu sai. Ma perché che ho fatto? Ma ti sa credere che con freddo si fa pigliare per culato? Pasqua, io a Onna Alfredo i soldi glieli voglio dare, solo che ho bisogno di un po' di tempo. Gennaro, tempo dove è poco. E perché non me li presti tu sti soldi? A così dove giocare pure questo. Non si capa? Ma va te, ne fammi vedere un po' di aria. E vabbè, ci vediamo. Fatto buono.
Gennaro, ieri ho visto un collier bellissimo in gioielleria. Mi l'ho compri. Sì, è che proprio in questi giorni ho avuto un po' di contrattempi finanziari, ma non ti preoccupare. Un paio di settimane sistemo tutto, come sempre. Ok. Ciao. Non Pasquale, buongiorno. Buongiorno. Buongiorno, non Pasquale. Ma ci stanno problemi? Veramente un parente. Fammi parlare a me. Veramente un parente vostro. Mi ha fatto un assegno a 90 euro. Ma la spesa la già famo. O fra 90 euro. Perché tu si muore di fame. Voglio fare questa cosa. Voglio bene da mantenere. Facete la spesa e portatela a casa. Rimane a mezzogiorno. Venite in tuo bar e venite a pigliare. Ci siamo capiti, voglio? State a buco. Grazie, non Pasquale. Grazie, non Pasquale. Siete sempre un signore. Stai andato loco in go. Ma stai andato loco in go. Voi Pasquale. No, mi trovo di passaggio e il resto del caffè. Prima, la verità, quando ci chiamate a dì? Pasquale, la verità? La verità, Pasquale, ci ho messo 1000 euro. E mi ha cacciato solo 100 euro. Ma già rifatto. Allora noi siamo una festa. Quando facevano 50 e 50. Mo fanno tutto a Gesù e niente a Marò. E che ci fa? Pasquale, ormai è una malattia che tengo, che ci fa? Era una famiglia. Era una famiglia. Ah, Comba, fammelo compare. Non compare cugina. Mo va per l'amica. No? Ma ci conosciamo? No? Non ci conosciamo? Ma forse vi state sbagliando. Scusate, ma voi chi siete? Io sono Gennaro Cavaliere. Ah, tu sei Giordano Cavaliere. O Alfredo, te può parlare. A casa soia. Vivi da Ginni. Briacate un po', che?
Buonasera, donna Alfredo. Mi avete mandato a chiamare? Cavaliere, ci mandato a chiamare. Tu tieni un problema serio e ti mandato a chiamare. Quando vuoi risolvere queste cose? Donna Alfredo, è vero, però mi dovete dare gli ultimi 7 giorni di tempo e chiudiamo questa situazione. Senti, Marco. 7 ore sono poco. 15 sono stati. 14 ore, 14 minuti, se non stai in casa, non c'è un casino. I figli di Biricchio. Va bene, donna Alfredo. Io vi auguro una buona serata. Buonasera. Sono sempre io, Gennaro Cavaliere, nato, cresciuto e pasciuto a Teverola. Sono rimasto con una M, mia moglie, la donna più bella del mondo. Il Mercedes? L'ho venduto. Ho preso una Citycar. Torno subito. Che fine ha fatto la mantenuta? Ha trovato un altro pollo da spennare. E che pollo! Per il resto va tutto bene. Con Don Alfredo ho saldato il mio debito e in azienda ho recuperato la fiducia dei miei dipendenti. Certo, il periodo è quello che è, si guadagna poco, ma non mi faccio mancare nulla, ma proprio nulla.